Elezioni in Russia. Putin eleggiuto presidente per la terza volta. Grecia. Moody's declassò lo debito a Monnizza. Primari in Palermo. Ferrandelli superò per piccavoti la Borsellino. Lucio Dalla. Morì lo grande cantante. Benedica a tutti. Lo 5 di marzo eliggerò per la terza volta presidente della Federazione Russa a Vladimir Putin, che ottenne lo 63,9% dei voti. Secondo fu il capo comunista Zyuganov, con il 17,2%. Numerosi li protesti per presunti imbrogli. Gli osservatori della OCSE e del Consiglio d'Europa dissero che Putin riceveva un vantaggio in tali media per l'aiuto statale che non si fece mancare e perché i requisiti troppo restrittivi per la registrazione dei candidati limitarono l'autenticità della competizione. Il giorno 3 di marzo l'agenzia americana Moody's declassò la classificazione della Grecia al livello più basso della sua scala, dalla CA alla C, praticamente Monnizza. Secondo le agenzie internazionali c'è l'autorischio della perdita fino allo 70% del valore dei titoli grechi, con la reale possibilità dello fallimento della Grecia. Il 5 di marzo a Reykjavik, davanti a una corte speciale, si grapiò il processo all'ex primo ministro islandese Gerhard per le presunte responsabilità del crollo dello sistema finanziario del paese nel 2008. Nel 2010 un rapporto di esperti indicava come responsabile a 4 uomini politici, ma lo Parlamento stabilì che l'unico a rispondere aveva essere Hard. Appoggiata dai capi nazionali dei grandi partiti dello centro-sinistra, Bersani, Di Pietro e Vendola, e di altri partiti chionichi, Rita Borsellino non riuscì lo stesso a vincere le primarie di Palermo. La superò per piccavote Fabrizio Ferrandelli, sostenuto di una trentina di associazioni di l'ala dell'UPD che fa riferimento all'Omia e Cracolici. Questi furono i risultati delle primarie dello centro-sinistra, che si tennero domenica 4 di marzo. Ferrandelli 9.943 voti, Borsellino 9.792, Faraone 7.972, Monastra 1.741. Manifestazione in Palermo di Forcuna. Vediamo lo servizio. Dopo qualche settimana di silenzio, lo martedì 6 di Forcuna tornarono dalle strade a protestare per non aver avuto nulla risposta delle tavole istituite del governo Monti. Un corteo di migliaia e migliaia di persone, con a poco dei sindaci in testa e con la presenza di un centenario di notav, percorreva Palermo di Piazza Croce insieme a Palazzo Reale, un il presidente di Lars Cascio riceveva una delegazione delle Forcuna e dei sindaci, evitando così che il resto delle manifestanti occupasse la sede del Parlamento siciliano. La delegazione decideva di arrestare dentro del palazzo per tutta la nottata e di dormire dopo per occuparlo simbolicamente. Lo giorno 1 di marzo morì Lucio Dalla, uno tra le più grandi artisti italiane. Ci venne un infarto a Montreux, in Svizzera. I funerali si fecero domenica alla Basilica di San Petronio, dalla Piazza Maggiore a Bologna, e furono più di 50.000 i cristiani che visitarono lo feretro. Amava la Sicilia, ci stava per ogni periodi e magari produceva vino in tali pennini di Lettina. Stupormundi lo vuole ricordare con la sua musica. Ma sì, è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Te voglio bene assai, ma tanto bene assai. È una catena ormai e scioglie il sangue dentro me, sai. Te voglio bene assai, ma tanto bene assai. È una catena ormai e scioglie il sangue dentro me. 4 tra i più importanti giornali internazionali, The Times, Sunday Times, The Welt e Bild,
In questi giorni pubblicarono articoli che parlano della Sicilia come la meglio regione d'Italia. Gli articoli portano la firma di giornalisti come Johanna Connor o Helmut Luther e contano come l'isola, per le sue risorse culturali, paesaggistiche e climatiche, è una ricchezza che il governo Monti avesse a sfruttare e valorizzare. E invitano a tutte le letture di venire in Sicilia. Dopo una lunga pausa, arripigliarono gli sbarchi in tall'isola di Lampedusa. Sabato passato 2 varchi, a distanza di 12 ore, furono soccorruti dalla guardia costiera dell'isola, che sta dicendo i profughi, tra chi e 21 femmine, proprio il giorno appresso alla visita dei ministri Cancellieri e Riccardi in tale centro di accoglimento, chiuso di lo passato settembre dopo l'incendio provocato per un gruppo di tunisini che protestavano contro le rimpatrie forzate. Binica a tutti, palloni, in la Serie A, gli squadri siciliani giocarono contro i milanesi. Sabato lo Palermo perdiò in casa per 0-4 con il Milan, cariato di un dissestante Ibrahimovic che segnò 3 reti. La quarta la segnò Thiago Silva. Domenica lo Catania pareggiò a San Siro contro l'Inter per 2-2. Dopo lo doppio vantaggio di rosso-azzurri con Gomez e Isco, gli interisti si arripigliarono e segnarono con Forlan e Milito. Lo mercoledì si giocò Cesena Catania, che finì con un altro paraggio per i catanesi. In tale Lega Pro, domenica, Trapani e Siracusa si incontrarono all'attiso derby. Segnarono Testardi di rigori e Zizzarri per i siracusani e Filippi per i trapanesi. Ci furono 5 espulsioni, più l'allenatore siracusano e 3 rigori. La Retu 6 si portarono a 6 punti di Trapani. Pallanuoto, in tala 1 l'Ortigia Siracusa vinció con lo Bogliasco per 10-7. Lo Catania perdió in casa con lo Brescia e a 2 partiti di la fine scendió in A2. In tali femmini vincerono l'Orizzonte Catania, terza in tala classificazione, e lo Messina. Pareggiò l'Ortigia. Pallacanestro, in tala 1 femminili perderono lo Priolo con la capolista Taranto e l'Alcamo a Pozzuoli. I 2 siciliani parino condannati agli play-out. Arte Donna, cent'anni d'arti femminili in Sicilia 1850-1950, in mostra a Palermo all'Albergo dei Poveri fino al 25 d'aprile. Voluta e organizzata dello circuito di Lumitu, Arte Donna è una mostra che mette in luce il talento delle pittrici siciliane a cavallo d'un secolo. Una galleria personale di 33 artisti per 170 quadri. Nelle fine di settimana dello 9, 10 e 11 di marzo, dello 13, 14 e 15 d'aprile e dello 20, 21 e 22 sempre d'aprile si tiene in tale capitale siciliana, Palermo, grape le porte, la scuola adotta la citate. Un picciotti e professora di alcune scuole accompagnano turisti e curiosi per scoprire cammini a ognuna palermetani. Questo è tutto per questa settimana. Ci vediamo lo prossimo venerdì. Salutiamo.